musica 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 queala musica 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 E adesso che è tornato il video di Rainbow Bans è stato gannato Non è ancora stato bannato Ma perché questo cancer? Perché sono diventato il bannambulante Spannate malo a galleggiante E' più difficile da sponpicare Ah speri io comunque ci metto dentro i dunk meme A parte che No Bisso guarda Twitch Sembra Lion Ancora una volta Non è vero mai Si si ti giuro E' un po' gli occhi però Gli occhi si però Sono una volta in ciaaao ragazzi Ho visto ora Ancora una volta Hai visto? Poi mi bannano il video Ah è vero ma stai registrando Ciao Ma perché registri? Io c'ho il cancro e i polmoni Ma stai registrando? Sii Mi presento sono io Per favore ragazzi non spugnate Ma io tutti Eh però serve almeno Twitch No ma hai visto che c'è il guns Guns Ma tu dici il genere di... Vai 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 No ho sbagliato Drono Se piccate tutte lì Ci credo che poi morriete Morriete Porto su Ti puoi ti lascio cadere Dov'è che andate? Che drona? Mica ma stiamo switchando Io A te sta pushando con... Ma se io faccio il giro di tutta la... Un minuto e tre Allora qua c'è un bugo Che l'hanno fatto Oh oddio Ho colpito qualcuno Allora tu vuoi bagno? Da qua raga non possiamo entrare No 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 Da sopra Da sopra Da sopra Da sopra Poi ti lascio cadere Dovrebbe essere libero Controllato on the right No the left on the right Quella là è left però No no right lì Vai giù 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 Noi siamo sneaky Sneaky picky Stiamo facendo un bordello Go now Sto lasciando non hai idea Venti ti è andato Aspetta aspetta Via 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 C'è uno nel cesso C'è uno nel cesso Via c'è uno nel cesso Via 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 Ah ma no No L'ho quasi controllato Jäger nel cesso Jäger nel cesso Manca solo Jäger Manca solo Jäger nel cesso Lo so Mira mira Guns è la Nice Guarda Bravi Bravi 3x3 Devevi smettare Quando succede questo Hai visto cosa Guarda che droppa Devi bruciare Nice Esa Ora vi faccio vedere Come si gioca Come chiaccio a mia madre Staffa Suck my fucking cock in my mouth Dove si rinforzi Scusate Guarda Frost dove l'ha messo Destra Eccola Destra Qua dentro Amal Gli ho tolto 10 di vita No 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 Amal Ma io non ho capito I metal detector quando suonano Solo in attacco Ma ma quel come che scendiamo adesso stava Guarda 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 che tattica Eh tattica Ok ha giato intorno Oddio appena ho scoperto il flank Wow E poi ti lascio cadere E poi ti porto giù Ah Dietorità dietorità Nico qua Individuato La radio La radio No aspettate guarda No aspettate si sta mirando a te Fermo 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 Ti dico io quando switcha Appena switcha No hackerà Hackerà Guarda Sì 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 Termite Se lo picchi muori Ah dall'altra parte Ma dimmelo No Sopra Non lo so Nella torre di vedetta Lì Nella torre di vedetta Non lo so Ecco visto Solo il rumore dei gabbiani Ti fa perdere 30 fps Salite qua salite qua ragà Il rumore del gantz Te ne fa perdere altri Sì sì Rumore del gantz Ecco dove è visto Io c'ho un drone lì se vuoi che ti dronano visto Spesso uso il drone Delle belle grenade No Allora Dietro computer Non c'è nessuno Oh aspettate Piazza una roba qua Aspettate Connector Non c'è nessuno E non c'è nessuno Neanche in server Scale Oh Mi è sembrato di aver visto qualcuno Perché non apri qua Visto Visto la barricata La bottola qua Fammi dronare anche la bottola Ah ma è sotto il No Andiamo a kitchen Andiamo a kitchen Ah mi sto fanno Dov'è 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 È giù The fuck Quello giù è andato Garza è morto Fate fuori quello giù Ci serve che muoia quello giù Oh Jager Jager Dov'era Questa partita sto facendo altamente schifo MADDIO DI QUELLO Eh Devo vedere il voto della verifica di tecnica di disegno Ma dove sono le tecnica di disegno arcoballino Dove vuoi andare Ho dovuto di essere termo Sì anch'io stare salirei Quanto so Aspettate Spacmi panico No non potete So felice Pensavo d'ave' preso 5 Sì ok Traga Stai zitturo Controllo computer Allora Qua è la barricata rinforzata Quindi la apro io Sì Ma è libero Stastanza Computer è pulito Connector è pulito Server è pulito Sì sembra tutto pulito di nuovo Scale Scale è pulito Aspettate Io apporto direttamente sull'obiettivo raga Qua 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 C'è uno Ce n'è uno Stragliato C'è il bandit sotto che picca Cioè raga guardate lo schifo che sto facendo io C'è uno C'è uno Vieni qua Venite qua raga Venite qua Di chi è quella Venite qua ora Nuovo caricatore Ho sbagliato C'è raga io Io ho una compagnia mia No da morco di quel diesel Dov'è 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 Ehi ciao bandit Che culo L'ha preso anche l'altro Che culo Non ci credo Bandit Manchi You have a big fat black hole Back hole Back hole Back hole è da ban Invertire io gli spawn Invertire gli spawn Ragazzi Dei giri Colpite la finestra Al mio 3 Ah no ma non passa sopra Granata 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 Vi dico cosa fa eh Ok shot a uno Non piccate No Dove Ma che fastidio Perché tu non li puoi aggirare Ma loro sanno dove Guarda che a un certo punto si gira Dove sono io Raga io non voglio più Giocare avanti sti qua Quanti round basta Ma ci avete presente le promozioni che fa il pan di stelle Le promozioni Dei tipo che puoi vincere un motorino Del pan di stelle Ma cosa No ti giuro Credevo Ti giuro Il motorino Ma chi è che andrebbe in giro Vabbè nessuno Qualcuno senza soldi Dai saliamo di nuovo E cerchiamo di battere Ma io se avessi il motorino del pan di stelle Mi andrei a schiantare sotto un po' Mi sono diventata la macchina Raga ho lanciato un drone Non so dov'è ma ho fatto un lancio Madonna raga ho fatto un lancio della Madonna Mi sto attento non piccare Fermo Madonna dopo c'è Raga ha shotato anche l'amico Guardate Sento Sento Where are they Disgrassati Pam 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 Oh subishover You are a pro Pro mate Thank you X Disgrassati Cic pan tan tan Quit Generale Raga sono platino 2 AAAAAAAA 4 1 5 11